Paradiso Canto trentunesimo In forma dunque di candida rosa Mi si mostrava la milizia santa che nel suo sangue Cristo fece sposa ma l'altra, che volando vede e canta La gloria di colui che l'annamora e la bontà che la fece cotanta, siccome schiera d'ape che s'infiora si una fiata e una si ritorna là dove suo lavoro s'insapora nel gran fior discendeva che s'addorna di tante foglie e quindi risaliva là dove il suo amor sempre soggiorna le facce tutte avean di fiamma viva e l'ali d'oro e l'altro tanto bianco che nulla neve a quel termine arriva quando scendean nel fior di banco in banco porgevan della pace e dell'ardore che le acquistavan ventilando il fianco nell'interporsi tra l di sopra e il fiore di tanta moltitudine volante impediva la vista e lo splendore che la luce divina è penetrante per l'universo secondo che è degno sicché nulla le può essere ostante questo sicuro e gaudioso regno frequente in gente antica e in novella Viso e amore avea, tutto ad un segno, o trina luce, che nuni unica stella scintillando a lor vista si li appaga, guarda qua, Giuso, la nostra procella sei Barbari venendo da tal plaga che ciascun giorno Delice si cuopra rotante col suo figlio, ondella e vaga, veggendo Roma e l'ardua sua opera, stupefacensi quando laterano alle cose mortali andò di sopra, io che al divino dall'umano All'eterno dal tempo era venuto, e di fiorenza in popolo giusto e sano, di che stupor dovea esser compiuto. Certo, tra esso e il gaudio mi facea libito non udire e starmi muto, e quasi peregrin che si ricrea nel tempio del suo voto riguardando, e spera già ridir com'ello stea, su per la viva luce passeggiando, menava io gli occhi per li gradi, mo su, mo giù e mor circulando vedea visi a carità suadi d'altrui lume fregiati e di suo riso e atti ornati di tutte onestadi la forma general di paradiso già tutta mio sguardo aveva compresa in nulla parte ancor fermato fiso e volgeami con voglia riaccesa per domandar la mia donna di cose di che la mente mia era sospesa uno intendea e altro mi rispose credea veder beatrice e vidi un sene vestito con le genti gloriose diffuso era per gli occhi e per le gene di benigna letizia in atto pio quale a tenero padre si convene e ov'è ella subito dissio ondelli a terminarlo tuo disiro mosse beatrice me dell'oco mio e se riguardi su nel terzo giro dal sommo grado tu la rivedrai nel trono che suoi merti le sortiro senza risponder gli occhi su levai, E vidi lei che si facea corona, Reflettendo da sé gli eterni rai. Da quella region che più su tona, Occhio mortale alcun tanto non dista, Qualunque in mare più giù s'abbandona, Quanto lì da Beatrice la mia vista, Ma nulla mi facea che sua effige Non discendea a me per mezzo mista. O donna, in cui la mia speranza vige, e che soffristi per la mia salute in inferno lasciar le tue vestigie di tante cose quanti ho vedute, dal tuo potere e dalla tua bontate riconosco la grazia e la virtù Tu mai di servo tratto a libertate per tutte quelle vie, per tutti i modi che di ciò fare avei la potestate, la tua magnificenza in me custodi, sicché sì l'anima mia, che fatta e sana, piacente a te, dal corpo si disnodi. Così orai, e quella, si lontana come parea, sorrise e riguardommi, poi si tornò all'eterna fontana. E il santo Sene, a ciò che tu assommi perfettamente, disse, il tuo cammino, a che piego e amor santo mandommi, vola con gli occhi per questo giardino, che veder lui t'acconcerà lo sguardo più al montar per raggio divino e la regina del cielo, onde io ardo tutto d'amor, ne farà ogni grazia, però chi sono il suo fedel Bernardo. Qual è colui che forse di Croazia viene a veder la Veronica nostra, che per l'antica fame non sensazia, ma dice nel pensier finché si mostra, signor mio Gesù Cristo, Dio verace, or fu si fatta la sembianza vostra?» Tale era io mirando la vivace carità di colui che in questo mondo contemplando gustò di quella pace figliuol di grazia quest'esser giocondo cominciò elli non ti sarà noto tenendo gli occhi pur quaggiù al fondo ma guarda i cerchi fino al più remoto tanto che veggi seder la regina cui questo regno è suddito e devoto io levai gli occhi e come da mattina la parte oriental dell'orizzonte soverchia quella dove il sol declina Così, quasi di valle andando a monte con gli occhi, vi di parte nello stremo, vincer di lume tutta l'altra fronte. E come quivi, ove s'aspetta il temo che mal guidò fetonte, più si infiamma, e quinci e quindi il lume si fa scemo, così quella pacifica oria fiamma nel mezzo s'avvivava, e d'ogni parte, per igual modo, allentava la fiamma. E a quel mezzo, con le penne sparte, vid'io più di mille angeli festanti, ciascun distinto di fulgore e d'arte. Vidi a lor giochi, quivi e a lor canti ridere una bellezza, che Letizia era negli occhi a tutti gli altri santi. E se io avessi in dir tanta divizia quanta ad immaginar, non ardirei lo minimo tentar di sua delizia. Bernardo, come vide gli occhi miei nel caldo suo, caler fissi e attenti, li suoi con tanto affetto volse a lei, che miei di rimirar fe più ardenti.